Maria Grazia Genovese L'ombra del volo È l'ombra del volo della farfalla gialla che io intravedo nel tardo mericcio che il vento spinge nella sera e non mi parlano gli alberi gialli d'autunno per i quali più non invento lo sfondo di terzo blu di cielo orbo viticchio di glicine che stancamente si avvolge su se stesso io cerco la fiamma crepitante quella gioia gialla lucente di sole grazie a tutti